italiano del 43enne Phil Collins, autore di ballate romantiche, brani levigati di sapore cinematografico. Batterista, cantante, autore di canzoni, produttore, persino attore di successo, Phil Collins ha organizzato questa volta uno spettacolo più mosso, una grande macchina in scena, un po' astronave, un po' città preindustriale, un po' musical hollywoodiano, e ha diviso lo spettacolo, 3 ore decisamente troppo lungo, in 2 parti. Nella prima le ballate d'amore, le più celebri, tra cui Every Day, Another Day in Paradise, nella seconda i brani più funky, con atmosfere soul e rhythm and blues. Aperto in onore di Diana, organizzato per giugno dal fratello Conte Spencer. I big amici della principessa, da Elton John a Pavarotti, non ci saranno. Né Phil Collins, che del prezzo del biglietto 120.000 lire ha detto una vergogna. Spezia il medesimo ruolo nella sua Phil Collins Big Band, vero e proprio omaggio al jazz, in cui cede la ribalta a ospiti assai meno famosi di lui, ma bravissimi, dal sassofonista Gerald Albright alla cantante Olita Adams. A 47 anni il cantante inglese sa ancora reinventarsi senza rinnegare il passato. Ai compagni dei Genesis vuole molto bene, ci dice, semplicemente non suona più con loro. Nella vita, aggiunge, occorre andare avanti e cambiare, se no si finisce per ripetersi, cosa che proprio non vuole. Ecco perché fa cose come queste. Is this my past here before me? Is this my story unfolding? It's all here to discover everything that I am. Can this be what I've been seeking? All my life I've been waiting for this. And now these memories, will they make me see more? Haunting me.